Fai e chiedeci Fatto? Prendola a 13, guarda come ti smerdo quella a 13 Non fargliela, non fargliela Eh, non sto Eh, devo parteciare qui, non ti faccio vedere Non vorrei mai Grazie Io sono chiesto Sì, il costo mi stanno esciando avanti Mi ha fatto il cattifino E se io c'ero il cattivo Tre due, resti il cattivo Non scegli il cattivo Tre due Tre due Tre due Tre due Tre due Tre due Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.